Un vestito strimissì, ieri ancora pizzenina che mi ha messo il vestito che non fea per me. El tiréa da tutte e parti, egli era lungo e curto de maneghe, me sentie ridicola, me parea di esser un oseet in cheba, corri, alzete, sbrigete, dai, vien, dormi, svegliete. Non gli era proprio de a me misura sto vestito, me manchea fin el fià. Cosa dovei far? Romperlo? Tagliarlo? Meio cavarlo? Ho messa camisetta lisiera e fioria de a fantasia, ho visto il mondo coaci diversi, e il ciel, i fiori e il mar, in me pare, perfim, più bei. Adesso cante la vita, l'usente me parla via, vibra il mio cuore contento e pieno di poesia. Ciao. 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 Grazie a tutti.